Cosa vuoi comprare? Metti in funzione le antenne, altrimenti non posso rifornirmi dai villaggi più lontani. Allora seguimi, amico. Hanno equipaggiamenti di primissima categoria. Qui la forza viene dalla giungla, dall'isola. Devi conoscere il territorio, sapere sempre come muoverti. Vas usa le antenne per mappare l'isola e trovare i suoi uomini. Gli scrambler bloccano l'accesso. La nostra gente non ha bisogno di tecnologie simili. Ma a te darebbero informazioni preziose. Sì, gli scrambler sono in cima. Ogni antenna copre un'area limitata. Scalale tutte e rivelerai l'intera mappa. Quella deve essere l'antenna. Sguardo in alto. Da lì non posso più scendere. Niente male, eh? Fatto. Bene. Mostrami la mappa. Vedi? L'antenna ha rivelato tutto quel che ti serve sapere della zona. Negozi, avventure, le missioni sull'isola. E, come te, Jason, i commercianti vengono da fuori. Usano le antenne per fare affari e ti ricompensano con armi per tutte quelle che liberi. Il guerriero e il cacciatore. È nell'ordine delle cose.
Guarda la mappa. Scegli il tuo terreno di caccia. Non devi temere i tuoi istinti. È la società che ti ha insegnato la paura, non la natura. Ecco. Dunque, se vuoi salvare i tuoi amici, devi conoscere la giungla. Le pelli e il cuoio degli animali ti permetteranno di trasportare più armi e oggetti. Con le piante si possono creare dei forti medicinali per curarti, amplificare i sensi e molto altro. Vai, torna da me quando avrai dominato la giungla. Cosa significa? Che cosa dovrei fare? Ascolta il tuo istinto. Trovare piante e animali. Sì, ma quali? Sì. Sei mia.
Dennis, ho le piante e gli animali. Bene, piega la natura al tuo volere. Ti insegno. Ora prova a preparare 2 siringhe con le piante. Bene, Jason, con un po' di fortuna troverai piante ancora più potenti. Adesso usa le pelli degli animali che hai ucciso per portare con te più oggetti. Con un po' di fai da te potrai trasportare più armi, denaro, oggetti e siringhe. Sì, un'ultima cosa. Il tatau sul braccio indica che tu sei speciale, che hai l'animo di un guerriero. Stai percorrendo la via. Ti mostro come aggiungerne altri. A ogni tatau corrisponde un'abilità. Puoi scegliere di apprendere abilità in 3 diversi campi. Adesso ti insegno l'abbattimento. Adesso ti insegno l'abbattimento. Fatto! Diventando più forte, con ogni nuova abilità, il tatau crescerà. Scegliene un'altra. Sei stato bravo, Jason. Il tatau... Ehi Felipe, stiamo andando all'avamposto di Amalaki. Abbiamo una delle americane. Vieni a divertirti. Ma che cazzo... Lisa! Merda! Dobbiamo riprendercela. Vieni, seguimi. Cos'è l'avamposto dove hanno portato Lisa? Gli avamposti sono roccaforti sparse per Rook Island. Baas li usa per controllare le zone circostanti. Quindi andiamo a combattere. Sì, per una buona causa. Prendiamo 2 piccioni con una bava. Siamo in guerra con Baas. Sottrarre avamposti ai pirati è vitale per riprenderci. Se ne riconquistiamo uno, la zona diventa sicura. Questo significa spostamenti più veloci e nuove occasioni di renderti un guerriero più forte. Chi c'è sul pick-up? Guerrieri Rakyat, i veri Rakyat, che vivono nel cuore dell'isola. Grazie al tatau si fideranno di te. Senti, apprezzo il tuo aiuto, ma io voglio solo salvare Lisa e i miei amici. E il mio fratello. Questo è l'unico modo di rivederli vivi. Sei fuggito dal campo, sei sopravvissuto. È il momento